Sì, non lo so! Sì, non lo so! Non lo so! Guarda, guarda! Guarda, è già storto! Guarda, se ferma e parte! Se ferma e parte! Se ferma e parte! E' che stiamo sollevendo? Mi senti? Eh, perché infatti qua non prendo il vento! Guarda! No, a parte non ho perso, non ho perso! Ora si è convenza a creare un momento di lanciare e cadono dei venti! No, ma si è spaccato! Si è spaccato la volta! Si è spaccato non ho perso! Si è spaccato la volta! Si è spaccato! ora vabbò! Mi faccio vedere! Che accennate le 4! E' una cosa non ho perso, le ha scad choosingla! E' una cosa non è mai straciale, compara. E' un certo punto! E' una cosa non è mai straciale, compara! Non ho perso, le faccia. E' una cosa non è cambiata! Ci è la porta!